In aumento la popolazione residente per il terzo semestre consecutivo, segno più anche per le nascite e in diminuzione i decessi. È la fotografia della città di Rimini scattata dal report semestrale demografico elaborato dall'Ufficio Statistica del Comune. Al 30 giugno 2024 la popolazione residente ammonta 150.517 abitanti, 94 in più rispetto al dato di fine 2023. 456 nuovi nati, più 5% rispetto allo stesso periodo dell'anno precedente, mentre si conferma la presenza diffusa su tutto il territorio di anziani che vivono da soli, fenomeno sociale che incide sugli aspetti assistenziali che ne derivano. Nel primo semestre del 2024 si contano infatti 10.844 anziani che vivono in autonomia, di cui il 9% residenti nel centro storico. Dopo gli anni difficili del Covid la curva dei decessi conteggiati nel semestre in corso è pari a 795,7 unità in meno rispetto al semestre 2023, mentre per quanto riguarda i dati sulla popolazione straniera la stessa è pari al 13% del totale, in lieve crescita rispetto al dato di fine 2023. Sono invece circa 69.000 i nuclei familiari registrati, di cui 26.629 composti da un'unica persona, in lieve calo invece i matrimoni, 176 unioni rispetto alle 192 di un anno fa, di cui la maggioranza celebrate con rito civile.